Meriggiare, pallido e assorto, presso un rovente muro d'orto, ascoltare tra i pruni e gli sterpi, schiocchi di merli, frusci di serpi, nelle crepe del suolo o sulla veccia, spiar le file di rosse formiche, cura si rompono ed ora si intrecciano a sommo di minuscole biche, osservare tra frondi il palpitare, lontano di scaglie di mare, mentre si levano tremoli scricchi, di cicale dai calvi picchi, e andando nel sole che abbaglia, sentire con triste meraviglia, come tutta la vita il suo travaglio, in questo seguitare una muraglia, che ha in cima coggi aguzzi di bottiglia.